A te Fiorella Alla in la cabecera De un mi cama Tengo io il retrato E mi mamma E è perché me falta E è perché me falta Che ogni volta che io Quando la miro La lacrima se rama Che ogni volta che io la miro La lacrima Se me rama È perché te conosci È perché te conosci Che mi senti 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 E hai il mio Buon appetito Bravo! though Fiorella, ciao, bentornata, ciao Fiorella. Beh, guardate, restate con oggi pomeriggio perché questo è solo l'inizio. Fiorella, sono passate tre mesi e mezzo, ti ho conosciuta che è la nostra stanza del cuore, una ragazza molto arrabbiata con la mamma, ti ritrova in uno splendido abito rosso con tante novità che dopo ci racconterai. Sì. Sei contenta? Sì, molto. Ti sei piaciuta? Molto, molto. Ringrazio la mia insegnante di flamenco, Caterina Lucia Costa. Mi mondo tanto, tanto bene, per me è come una mamma, grazie a lei. Di mamma c'è sempre una. Una.